5 sfiora stacca, alla legna sfiora destra meno meno, sinistra 3 tonda sfiora, inversione destra 1 apra sporco e destra piena, sfiora sempre sinistra 4 piena tonda, per taglia destra meno, taglia sinistra 3 meno meno e taglia sinistra 3, destra piena sfiora, imposta no, sinistra 2 tonda meno 3, ponte pulito, 80 imposta, stringi destra 3, ritarda il cancello, no, destra 1 tonda poco sporco, 150 sono in pappa, imposta, sinistra 1 tonda vai sinistra piena, imposta tonda sfiora, frena, sfiora destra meno al palo, sinistra meno meno sporco sfiora, destra 2 meno tonda, taglia sinistra 2 stretto occhio e frena sinistra, occhio destra 2 meno meno 30 sfiora destra, scivola, sfiora sinistra 2 meno meno tonda lunga occhio scivola, imposta no destra 1 sfiora sfiora sinistra 2 tonda per destra piena tonda, frena, sporco sinistra 2 sfiora, destra 2 tonda sporco lunga sfiora sinistra, occhio no destra 4 tonda meno meno rotaie, imposta, sinistra al muro, chiude 2 meno tonda, apre lunga sfiora e sinistra piena, 50 imposta sfiora destra 3 meno meno tonda lunga stai destra, dosso per sinistra 2 tonda meno meno in sfiora, destra 3 piena, imposta, tonda sfiora, sfiora sinistra 3 tonda, occhio sfiora destra 2 meno meno stretto, apre umido, ritardo, imposta, inversione destra 1 in sfiora sinistra 1 Tonda, sporco all'esterno. Unito addosso per sporco, destra 3 meno meno. 50 stacca, inversione sinistra 1, scivola. Per destra 2 meno, in tornante sinistra 1. Destra 3 e tornante destra 1.